partiti. In vantaggio Reina Cross davanti a Clorofilla Gran Trisur. Dancer Destination Aljar, Deflection, Dream Cantu all'inizio della curva, in vantaggio Reina Cross davanti a Clorofilla, Dancer Destination, Roman Woman, Dream Cantu, Aljar, Liar, Oile Oile, Nina Nosei, Fulgetta. Poco prima dell'ingresso in dirittura è sempre in vantaggio Reina Cross davanti a Clorofilla, Dancer Destination e Dream Country. I cavalli entrano in dirittura con Reina Cross e Clorofilla in vantaggio davanti a Roman Woman, Dancer Destination, Aljar, Liar Ole Ole a centropista. Avomcic passa Clorofilla davanti a Dancer Destination, Shirley Kitten, Green Treasure per linee interne, anche Liar Ole Ole passa Dancer Destination davanti a Clorofilla, Liar Ole Ole, Green Treasure e in vantaggio Dancer Destination davanti a Clorofilla, Green Treasure conduce Dancer Destination davanti a Dream Treasure, Clorofilla e Liar Oile Oile. Il settimo Regina Elena di Bruno Grizzetti ne baratterebbe 3 o 4 per la vittoria nel precedente premio Parioli, ma resta comunque la meravigliosa galoppata di Dancer Destination, che ha corso veramente ad altissimo livello, così come la meravigliosa Clorofilla, cui forse fanno difetto gli ultimi 100, non di più, ma gli ultimi 100, è il grande, splendido finale anche di Grand Treasure, che probabilmente, anzi senza probabilmente, acciuffa, chissà, forse acciuffa il secondo posto in strenua lotta, e poi gli altri con al quarto posto probabilmente collusiva, come ci segnala Piero, che non sbaglia mai quando si tratta di ordini di arrivo. Se volete siamo qua, e naturalmente va doverosamente a voi la nostra linea.